5, 4, 3, 2, 1, vai, 30, Alpiri, destra 5, fidati, 70 vista alla chiesa, destra 4 lunga, destra 4 lunga, per sinistra 4, che legume freddo, 30, destra 3, subito sinistra 3, sfiora sinistra, 20, destra 5, occhio, hai legume freddo, per sinistra 5, per destra 5 stringi, 20, sinistra 4, per destra 5 veloce, destra 5 veloce, 50, sinistra 5, non stringere, per destra 5, 50, al re, destra 5, 20, destra 5, per sinistra 5, lunga lunga, due tempi, 5, lunga lunga, due tempi, 20, Alpiri, destra 4, sale, fidati, destra 4, sale, fidati, 30, alla roccia, tornantone sinistro, 20, Alpiri, destra 4, per destra 4 veloce, 30, alla roccia, destra 3, apre, fidati, subito, sinistra 4, sfiora, 30, al re, destra 4, sfiora, destra 4, sfiora, per sinistra 5, per destra 5, sfiora, per sinistra 5, veloce, tieni, 30, con la chicane in tra destra, 50, al re, destra 5, tieni, 70, sinistra 5, sfiora, sinistra 5, sfiora, 50, destra 5, per sinistra 5, sfiora, 20, destra 4, per sinistra 4, lunga lunga, in destra 3, destra 3, 3, 20, al re, destra 3, larga, per sinistra 5, veloce, Alpiri, o sale, alpiri, o sale, 70, destra 5, veloce, destra 5, veloce, per sinistra 5, veloce, sfiora, 30, destra 6, 60 vista, sinistra 4, sfiora, sinistra 4, sfiora, 30, destra 4, 30, destra 4, per destra 4, 50 vista, sinistra 5, sfiora, 50 vista, sinistra 6, per fondo, occhio al salto, 30 vista, sinistra 6, sinistra 6, 70, sinistra 6, 50, sinistra 5, Alpiri, torna il tono a destra, non stringere, Alpiri, torna il tono a destra, non stringere, 30, torna il tono a sinistro, torna il tono a sinistro, 40, destra 5, e subito, sinistra 4, subito, sinistra 4, per destra 4, 70 vista, al rei, destra 6, fidati, destra 6, fidati, è un 6, fidati, non frenare, 50 vista, sinistra 6, 70 vista, sinistra 6, per sinistra 5, per Alpiri, tornante destro, 50 vista, occhio, destra 6, per destra 5, 30, Alpiri, sinistra 4, lunga, sinistra 4, lunga, 70 vista, destra 5, per Alpiri, tornante sinistro, 30, sinistra 6, 50, Alpiri, destra 3, 50 vista, sinistra 6, stringi, sinistra 6, stringi, 30, tornante destro, 70 vista, Alpiri, tornante sinistro, non stringere, tornante sinistro, non stringere, 30, destra 5, per sinistra 5, 30, destra 4, per sinistra 5, sfiora, sinistra 5, sfiora, 30, destra 6, vai, destra 6, vai, 20, 30, al muretto, destra 5, per sinistra 5, stringi, sinistra 5, stringi, occhio contagliato, per destra 5, 30, tornantone destro, tornantone destro, 30, destra 6, per Alpiri, tornante sinistro, Alpiri, tornante sinistro, 50 vista, destra 3, destra 3, 30, sinistra 5, per sinistra 5, 20, destra 5 lunga, destra 5 lunga, occhio contagliato, 50, sinistra 4, molla, molla. Ai!